lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando pur come quella cui vento a fatica indi la cima qua e la menando come fosse la lingua che parlasse gittò voce di fuori e disse quando mi dipartì da circe che sottrasse me più d'un anno la presso a gaeta prima che si e nea la nomasse né dolcezza di figlio né la pieta del vecchio padre né il debito o amore lo qual deve appena l'opè far lieta vincer poter dentro da me l'ardore chi ebbi a divenire del mondo esperto e degli vizi umani e del valore ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto nullito e l'altro vidi infine la spagna fin nel morrocco e l'isola dei sardi e l'altre che quel mare intorno bagna io e compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta overco le posili suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta dalla mandestra mi lasciai Siviglia dall'altra già m'avea lasciata setta offrati dissi che per centomiglia perigli siete giunti all'occidente a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che del rimanente non vogliate negare l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente considerate la vostra semenza fatti non foste a viver come bruti ma per seguir virtute e canoscenza i miei compagni feci ossia aguti con questa orazione picciola al cammino castento poscia gli avrei ritenuti e volta nostra poppa nel mattino dei remi facemmo ali al folle volo sempre volgendo dal lato mancino tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che non surgea fuori del mar in suolo cinque volte era acceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna poiché entrati eravamo nell'alto passo quando naparve una montagna bruna per la distanza e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto tre volte il fe girar con tutte l'acqua e la quarta levar la poppa in suso e la ora come altrui piacque infine che il mar fu sopra noi richiuso come altrui piacque infine che il mar fu sopra noi che la torta non veduta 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 non veduta